Ehi là, hai avuto da fare, eh? Comunque ho una domanda per te. Credi che anche la persona peggiore possa cambiare? Che tutti potrebbero essere brave persone se solo provassero? D'accordo, beh, ecco una domanda migliore. Vuoi passare un brutto quarto d'ora? Perché se fai un altro passo avanti, non ti piacerà proprio quello che succederà dopo. Oh beh. Scusa, anziana signora. Ecco perché non faccio mai promesse. È una bellissima giornata fuori. Gli uccellini cantano, i fiori sbocciano. In giorni come questi, bambini come te... Dovrebbero bruciare all'inferno! Sai, stavo pensando proprio a me e te. Forse era destino, doveva accadere. A lungo ho sperato che potessi cambiare. Battersi non serve, ma lo devo fare. Un briciolo di bontà non hai, dritto per il genocidio. Mai un brutto quarto d'ora avrai. Qui io devo prevalere. Non gradirai ciò che accadrà. Fa un passo e ti distruggerò. Per quelli che non ho portato. Ora è qui la finirò. Saltando nello spazio-tempo, segui il tuo folle piano. Fermi inizi, passi linee, sino alla fine. Determinazione mostrerai. Sei pieno di violenza ormai. Tornato dall'inferno sei, ucciso agli amici miei. Non ha senso vivere, se tutto si può azzerare. Viviamo ogni giorno per poi dimenticare. Insensato è fuggire, via non voglio più andare. Dico, ti sei chiesto se sei almeno reale. Io so che c'è dopo, ho dato l'ultimo saluto. Non è tardi ancora, per fermarti qui. Per quei pochi allora, io mi batterò. Io ti piegherò, anche se prosegui. Speri morirò, qui sto, qui rimarrò. Agiti l'arma in giro Ma già sai che a terra andrai Ho visto il bagliore D'un mondo che era migliore Bene ti comportavi Amici ti facevi So che ancora ti ricordi Ma tu torni ogni volta E la speranza è ormai morta Vuoi solo questo finale? Guarda quanto puoi scendere Mai più ammende noi faremmo Per gioco ci uccidi La luce tu ci neghi Ma io ti ostacolerò La difficoltà aumenterò Tu già mai sorriderai Sei spietato, già lo sai Beh addio bimbo caduto Per te non ho mai tifato Vincere tu mai potrai La volontà ti spezzerò Un colpo tuo non prenderò Non posso più fregarmene Piero ha reso tempo fa Insensato è sognar Ma poi tutto è iniziato E ad oggi continuato Ora questo scontro è il fulcro Che deflora un posto sacro Tu non eliminerai Lo spazio spazio tempo Odio fare promesse Tanto ormai il finale è lo stesso Ogni volta zeri E combatti ancora Ragazzino ascolta È tempo che impari a finirla Ti dovrai fermare Quel momento è ora Perché combatti ancora Credi d'aver ragion Niente più sangue E niente violenza Dopo noi due C'è il silenzio Hai fatto i tuoi errori Alimentando la tua mania Ma l'inferno aspetta Quando fermerò megalovania Addio figlio di uman Di loro Ciao da sans Non gradirai ciò che accadrà Fa un passo e ti distruggerò Per chi io non ho protetto Questo devo prevaler Un codardo non sarò È il tempo in cui ti fermerò Ora è qui la finirò Pensavi davvero di potermi Quindi Suppongo sia finita Solo non dire che non ti avevo avvertito Oh beh Io vado da Grillbys Papyrus Tu prendi qualcosa? Sì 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 Grazie a tutti Grazie a tutti